La misura dell'esserci è forse il non esserci, o forse non si misura. Ci sono tanti esserci, tanti esserci ci sono. Se quella che da anni divide con me giornate, notti, abbracci, confidenze, amore, e baci, e baci, e baci, mi lascia, non divide più con me giornate, notti, abbracci, confidenze, amore, e baci, e baci, e baci, se non la trovo più fra le mie braccia, nei miei occhi, è una voragine, una voragine di non esserci, alta come la montagna dell'esserci che c'era e che manca. Ma anche se passo due volte davanti a un certo bar e non c'è più la barista, ce n'è un'altra, forse quella di prima non lavora più lì. Io, che una volta al mese per un secondo la guardavo dalla vetrina senza fermarmi, non posso più guardarla, è una voragine anche lì, anche un secondo al mese, attraverso una vetrina, è un esserci che c'era e che manca. Ci sono tanti esserci, tanti esserci ci sono. Ci sono tanti non esserci, tanti non esserci ci sono. Cairo! Lıserci ci sono.